Allora siamo qui per girare la prima puntata di... di? Ancora è senza titolo Vedete bella cassetta L'espressione è tipo umbriaca Va bene, va bene Che con gli occhi chiusi sembro più serio, sennò sembra un coglione Stai! Va bene, va bene, ok Se li cercano L'abbiamo fatto noi O ce l'abbiamo cercate noi Non fate i cattivi No, no, bisogna essere cattivi Quindi i raccomandati vi rubano il lavoro La guard e siamo a posto Penso che va bene Al massimo metti l'iso a 100 Ma comunque con l'istogramma... Chiara così, bello Guarda, no, va bene, ho notato che c'è le bande, va bene Dai, retina, azione Queste cose dei porci Sfuoca un sacco sta cosa Questa cosa... Questa cosa... Sfuoca un sacco Basta, va ancora qui compare Cosa è un bastardo lo dobbiamo fare Cosa è un bastardo Cosa è un bastardo? Per me... Certo, la sua scena non la vuoi fare Bravo Dai, grazie, bello Semplicemente dimenticato Quando metteremo la pentola sul tributo, allora... Venti giorni, secondo te, ci bastano per girare tutto Mani qua, subito Porco Mannaggia Piangi, non parte Così Meno, meno Piangi meno Ancora meno, ancora meno Oh, è girla Perché mettere la testa? Così Cosa vuoi da mia? Così Così? Più da rapide Cosa non operi Opere non nascono Così Opere Poi Aziono Aziono Questa è la ricetta Fuoco Questa è la ricetta Del minestrone Se prende un tubero E lo si sfilaccia tutto Vai, basta Non fai, che cosa devi fare? Piccole le deve fare, no? Scema Poi facciamo Vai, non cazzo Facciamo Atta, atta, atta In reverse Complimenti Oh Esta è la prima fase della Della Ehm Come dire Della Macedonia de verdura La prima fase della Macedonia de verdura E abbiamo messo patate E pomodoro Adesso passiamo alla seconda fase La cottura La cottura Abbasso la mano, abbasso la mano Con la barraccia, abbasso Let's go home Ciao Già andiamo Brigati la chiave Quanto clavano le finestrini E partiamo E che vieni qua Non ne hai fame proprio Siamo rimasti Nel luogo delle riprese In mezzo a nulla Perchè me lo farino Perchè me lo farino Non trova le chiavi Vedete per caso da qualche parte le vedete Oh minchia Le vedete per terra Poi delle spettatori Non le vedono I delle spettatori Più tu cerchi le chiavi Più a me mi viene fatta Ok Aspetta Allora metti la mano sull'obbiettivo Metti la mano sull'obbiettivo E' stato bellissimo Mi sei venuto addosso alla fotocamera Mi sei venuto addosso alla fotocamera E' stato bellissimo No smettila La pignata Cacca dappertutto ti giuro Non so di nuovo Siamo solo al primo giorno di ripresa Per arrivare al decimo Ci cerriamo tutti E finisce tutto quanto di nuovo Mazziamo Piangiamo È un paio Di mangiore Ma non ma non ne bezz È un paio